Benvenuti in questo nuovo di Fortnite, quest'oggi nuova challenge proposta da voi o forse mi sono inventata, non mi ricordo più se questa mi sono inventata o se l'avete proposta Comunque facciamo, no mi sono inventata questa, sfida di nascondino in Battle Royale Praticamente dobbiamo scendere nella prima città possibile, ok? Quindi quella dove ci sarà più gente Cercare di sopravvivere, è proprio una sfida tra noi tre, quindi non è assieme ma proprio in sfida, ok? E se si sopravvive, cercare di sopravvivere fino alla fine, in pratica vince l'ultimo che rimane vita oggi Mi consiglio, anzi mi consiglio di cambiare skin, credo di essere un po' appariscente Allora, una skin tutta scura dovremmo prendere, tipo Top, guarda che bella che è Non vi ho detto una cosa, Battle Royale, building Allora sei deficiente Quindi non possiamo mai sparare, solo scappare e nasconderci In realtà puoi anche sparare, però tu rischi pericolo Donna, serve un po' ti odio, posso dirlo È una bellissima città È la città che odio, io non ci vado mai Ma non è che se non ci potrebbe essere poca gente? No? No È talmente odiata No, no, ce n'è, ce n'è, dai Ok, divertitevi Io riesco di morirci in sto postaccio Quanto mi riesco in questa città Ma possiamo metterci anche tipo dietro gli alberi? Puoi fare tutto quello che vuoi Il tuo obiettivo è solo sopravvivere Oddio E non è banale Non ho già sparato Io ragazzi purtroppo sono vicino alla scogliera Perché avevo tre persone in casa Quindi sono dovuto scappare Ma voi l'arma l'avete presa? Sì, sì Anche perché sono circondato da gente Ma dentro questo yacht qua c'è un'arma tipo? L'immobile L'immobile così lo sta Io c'ho pure i griffin vicino Così mi vengono qua Appena l'ho detto ho sentito Stanno sparando A te? Sì Buono Dai che schiacca Com'è buono? Tanto alla fine vinco quando muori Ma venire da me Marci non è una buona idea C'è il tizio che mi sta seguendo Eh ma non portarlo da me Ok è rimasto da te mi sa Ecco puro Sento rumori brutti La sono rifugata Sto facendo avanti e indietro raga Nico confermo che ce l'hai che fa avanti e indietro che casa tua L'ho ben visto dalla finestra L'ha portato una persona E' andato via E' andato via Dobbiamo stare qua fino a quando non arriva la safe Sì Però se ne vanno tutti Che cos'è la Dimmetica furtiva impulso? Ah quella è buonissima Si rende invisibile Quella è top Ma qua tutto sta succedendo là sotto Eh ho deciso di passare all'attacco E quanti ne sono morti? Due su tre Però l'altro è No al cecchino La migliore difesa è l'attacco dicono Dai Marci dammi una mano su Per il bene comune Come sai? E' lì Ah il bravo ammazzato Peter Griffin eh Me lo pigni? E' lì Sta scappando 23 Non è bene comune Deve è andato? No! Come è successo? Niente Io? E' quello da me E' bianco Ma qui è veramente indecente raga Nico ormai Non lo può più accettare vivo quello lì Eccolo E' a nord Nico E' a lui Vorrà i suoi amici E' un po' di roba anche per me raga In realtà il rischio è che sia un team intero eh Ti consiglio di stare attenti Ma ognuno fa quello che vuole qua Allora Ma basta stiarmi Orribili All'ermi sono anche poco un problema Il problema sono gli escape Gli shield Io ne ho dovuto usare due Uh cassa leggendaria Ancora gente raga basta Vabbè Lo torniamo Sicuro? Sì mi hanno sparato Vai a controllare? No no Va bene questo posto così Comunque da qua in poi potete andare via dalla città E dobbiamo stare separati Ma sei ferma? Triste? No ti sto guardando Hai finito tutti i publish? Sì E quindi ti sto guardando Interessante Ma che mi ha rubato la macchina che mi ha preparato? Quale? La Lambo? Ci sono passi raga Vi prego aiuto No tu sei da solo ormai C'è un team intero È finito Ciao addio Mi devo nascondere Devo preferire rispondere al telefono Guarda rispondere al telefono Provo a andare a rubargli l'auto Così lo porto con me Ho sentato Eh no lui sta qui E sta nel posto del guidatore Oh no Devo intervenire Fere Mico dobbiamo ammazzare semplicemente quei tizi lì Eh ma troppo che arrivo da safe Dobbiamo spostare l'auto Con l'altro auto Arrivo io Stai dentro te Ma non si può spostare un'auto Mi ho fatto peggio Faccio così O annega o lo fa uscire Vabbè se muoverebbe un annegamento meglio Lo restiamo Facciamolo esplodere Ma non possiamo farlo esplodere Ragazzi sono Spazzalo Mettilo nel posto del passeggero Eccomi Missione salvataggio Completata E ora chi rimane senza auto Marci No aspettate Aspetta ma quella gente lo voglio però Grazie È mi È mi Io boh veramente ragazzi Non vi parlo più Alla prossima Non riesco di che a partire con quest'auto Io ti ho salvato Stai mettendo e stai andando con la mia macchina No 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 È un bug visivo C'è un team di fronte a noi Me ne vado Non così però Vabbè No ragazzi mi in mezzo a due È finita Vai che muore Marci No anche voi siete lì eh No no io sono davanti aperto Ah non vi ho detto una cosa Dai dieci player in poi non possiamo più sparare Ma perché il cancello si apre metà ogni volta Che fastidio Ci passo 20 player vivi Siete stati bravi a sopravvivere fin qui A salvare te volevi dire Inizia la vera sfida Allora 18 vivi 8 player e non si spara più Allora raga io ho fatto una roba Che si fa nelle no build A fine match Quando sei alto di classifica Mi sono messo in una macchina Posto dietro a sinistra Nascostissimo E rimango qua fermo Ok Buona strategia Io mi sto preparando A A non poter più sparare Quindi sto prendendo pian piano tutto Loadout Utile Sai che hai ragione È una buona idea la tua Anche perché io ci provo a vincere Quindi sto prendendo l'impulsa Tanti impulsa Mi stanno sparando Tre medaglioni qua davanti What? Marci è un team intero Io scapperei al posto tuo Ma paletta Sam ma ti rendi conto cosa hai fatto? Mi hai lasciato nella cacca Un team intero Con un città ne sono due Quindi Marci Hai ragione Marci è l'ultimo Come faccio senza auto Adesso Ma vai a prenderlo Il karma Oh No anch'io gente Investili di nuovo Arrivederci Ma dove è cattivissimo Però posso investirli Si Investiteli Investiteli Mi fai cadere fuori Io ho fatto 90 di danno Morto io raga Cioè non muoio No le fa pochissimo No ragazzi Prima almeno l'auto Si è scioglata È successo un bug assurdo Ho 100 di scudo E sono morto Senza motivo Da caduto Oh l'ha preso con l'auto Una kill Qualcuno può restarmi Per favore Dai Aspetta Marci Sta facendo le kill con l'auto Ah scusa Ho fatto due kill con l'auto Sì ma questi erano scemi No vabbè Erano botto Erano scemi No ma questi non erano botto Ma erano scemi Fai il buon uomo Nico Per favore Ti do un impulso Sì ma dico un po' più Perché stai passando a fianco Al gioco intero Eh sì l'ho visti Sono proprio dove Marci Un impulso No da me non c'è nessuno Ci sono tre medaglioni Tra me e te No da me e te No da me e te Non c'è nessuno Sono dietro una roccia Eh ho capito Devo passare tra i medaglioni Do due impulso Prendelo o lasciare eh No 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 Ce li ho già Ne ho quattro Eh son morto 30 di vita Non puoi investire a me eh No vieni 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 Ehi Wow i disani È finito Abbiamo poco tempo No ma non lo so Abbiamo in tempo Ma gli stanno sparando sopra È un falso Steph dove stiamo andando Non c'è nessuno da me Ma io son morto Ma non è vero no Siamo in mezzo ai medaglioni No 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 Io non me la sento Me ne vado Tanto è morto È morto È morto Sono morto per colpa di Steph Comunque potrei dirlo Non nascondo Brutta Brutta situazione Però nessuno ha detto Che non ci si poteva Finiciare la vicenda Eh ma è stato brutto Dal mio punto di vista Devo ammetterlo Perché secondo me Il karma mi sta punendo Ci sono cinque vivi Ma potete vincervi pure il match No No perché sono loro tre E io propongo una cosa E io propongo una cosa Ma dai sparateli No abbiamo perso No è la fine del match Ho appena perso Almeno giocatela Anzi ho perso Allora se possiamo No se vieni verso di me Aspettiamo che si chiudano la safe E li spingiamo fuori con l'impulso Quanto ne hai? Io ne ho cinque Io ne ho quattro giù ragazzi Dove c'era il mio Lo possiamo fare Ed è in safe la mia zona Secondo me sono forti questi eh Eh ma Eh ma se li tiro l'impulso Comunque Dove aspettare c'è la zona Proprio quella minuscola Ah si Ok guarda la nuova zona Come ci arriva? Non lo so Uno ti sta cercando E' vicino a te Non ho tolto Non ho niente In teoria non dovrebbero Vedere Mi hanno colpito Eh GG bro Allora io faccio così Ed entro in safe Per quanto dura sta cosa invisibile? Poco Sono lì Sono su quel tetto lì Che sono appena scesi Il coso del resto è vicino lì Se vuoi andare Proprio Io non credo che Ma cos'è sta Me lo lasciano fare Ho paura È fuori safe ma ci toglie troppo Porca paletta che sfortuna Apprezza il tentativo Apprezza il tentativo Tigra allunga Un inverti tempesta Non esiste più vero? Le clinger le posso usare Sì Penso di sì Perché non sono armi Cioè sono Oddio Sì le puoi usare Io le approvo Le clinger sono armi ragazzi Non sono armi No vabbè non le uso Non le uso No dai non è un'arma È un buongiorno quello Eh certo È per salutare le persone Questa safe è fattibile Con l'impulso Però c'è tutti Purtosso Sta usando l'impulso Lui per scappare Eh per forza adesso C'è lei tutti lì Ci stanno chiedendo Che cavolo stiamo facendo Fatti ragazzi Stanno a fasti shame E hanno ragione A chiederselo Vabbè non gli riguarda Eccoci qua Hai sempre No quel muro Stef non dovevi farmelo Arrivano mi sa Sì Però va bene Io li attendo Uno lo spinto Uno lo spinto No step No al rampino Ecco il rampino È veramente Toso Eccolo Credo di averne sbalzato Uno e son morto Beh sono sporati Tutti Eh però nel caso Ha vinto Nico E si Ha vinto Nico a priori Però vediamo se riesce A far qualcosa di più No Sto sbagliato safe Ma insomma No va bene Va bene Va bene Con l'invisibile Buono Fregali qui Oh no No Questo l'avevi pure sbalzato Peccato Peccato È stato bello Ma ve l'ho detto Avendo tutti loro Il Il medaglione Si capiva che comunque Avevamo fatto un po' di kill E killarli L'impulso E tosta Sì è stato E erano tutti Gli altri Comunque siamo arrivati Alla fine Della fine Della fine E si è vinta Nico Quindi comunque È stato un bel match Io a Nico Gigi Ci fermiamo Gigi a Marci Che è stato ucciso per primo Per colpa di nessuno Vorrei dirti una cosa Ma me la terrò Va bene E ci vediamo Al prossimo video Ciao